Ragazzacci, buon fine settimana. Questa settimana è stata una settimana ricca di video, però non potevo non dire la mia, anch'io. Solo sintesi, mi è arrivato ieri finalmente rasoietto italiano, acciaio 303, che è bello duro, questo acciaio, non lo ricordavo così duro. Vedete che gli ho dato la pulitina al rasoio come mia abitudine. Io i satinati non li posso vedere, li devo subito lucidare. Gli ho dato un colpettino, ho avuto poco tempo, ma migliorato comunque. Gli ho dato questa sensazione liscia che mi piace a me nell'acciaio. Però è veramente duro, mamma mia, non me lo ricordavo, vi dico. Allora, rasoietto gap 0,62, esposizione positiva 0,02, sicché si presenta come un rasoio, diciamo, un pochino più, in teoria, sulla carta, efficace di un R89. Ora sarebbe interessante, già che i produttori del rasoio sono molto disponibili e stanno sui social, sapere questo calcolo del gap 0,02 con che misura di lametta è stato fatto, perché sapete che ci sono lamette che stanno sotto i 23 mm. Di quelle che io ho misurato ce n'è una che è 23 esatti, che è la Wizamet, e poi c'è la Kai che va oltre i 23 mm, che sarebbe interessante sapere dal progettista con che lametta è stato calcolato questo gap positivo 0,02. Perché? Perché potrebbe essere, se per esempio è stato calcolato con 23 mm, che montando una lametta che va sotto i 23 potrei addirittura arrivare quasi al neutro. Comunque va bene, proviamo il rasoio. Oggi vado con queste, è cascato dentro l'acqua, vado con queste Gillette 7 O'Clock, le verdi. Vediamo se riesco a aprire il pacchetto che si è bagnato tutto, che mi ero dimenticato la lametta. Allora, un aspetto, ragazzi, del rasoio è che è veramente peso. Non me lo aspettavo, non avevo visto quando lo preordinai i dati che pesa 98 grammi. È veramente un rasoio massiccio. E tutto il peso praticamente nel manico, perché vedete che la testa è delicatissima, snella. Viene con la sua randellina incastrata dentro al manico, così non c'è verso di perderla. E tutto il peso praticamente è il manico. La testa è super slim. Allora, rasoio pronto. Oggi facciamo pubblicità a Goodfellas. Usiamo, come vedete, un pochino di prevarba Dawn of Glory di Goodfellas. La colpa è sempre di lei. Mettiamo un pochino di prevarba. In questi giorni, ragazzi, sto molto al sole e la pelle ne risente, aiutiamola un pochino. Ok, saponcino Rennero, profumazione spettacolare, ragazzi, buonissimo, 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 buonissimo. Abbiamo anche il suo after, cosa strana per me, prodotti italiani, trovare gli after. Cavatappi. Allora, prendiamo una dose di sapone. I saponi montano molto facilmente. Questa credo che è la AJ1. Boh, non lo so, perché questo l'ho comprato tempo fa. Forse non è la AJ1. Forse no. Non lo so. Comunque pasta morbidissima. Il sapone si è mantenuto benissimo, più di 2 anni. Non ha fatto nemmeno i grumi, cosa che molti saponi oggigiorno fanno appena comprati, anche se sembra che non è un problema. Effettivamente il sapone funziona perfettamente anche quando fa quei piccoli grumi, l'importante è scioglierlo bene. Allora, io direi che ci siamo. La profumazione è buonissima.
Pennellino, anche questo, Goodfellas. Oggi tutto in casa, Goodfellas. Vedete che il sapone monta velocissimo. Io non credo che questa sia a J1, questi credo che erano i primi saponi, perché la J1 forse con solo uscì, quando io comprai questo solo ancora non era uscito, però potrei anche sbagliarmi. Comunque va benissimo anche questo sapone, ragazzi. Date bella schiuma, un po' di acqua ancora. Mamma che profumazione, buonissima, veramente elegante. Guardate come copre il sapone. Allora, fatemi togliere un po' di schiuma e idratiamo un pochino. Barba di 1 giorno e mezzo. Ci sono saponi da 0 sbattimenti, con qualunque pennello montano, fanno una bella schiuma, buone profumazioni, costano il giusto. Però poi viene lei e li vuole provare tutti, maledetta, ci rovina. Mamma che pizzica al naso mi viene quando mi spalmo il sapone, una cosa pazzesca, gli orecchi a tutte le parti. Sembra un cane di vestirci alle pulci. Allora, ragazzi, proviamo stiletto, bello peso, mettiamo mignolino sotto per reggerlo. La metta un po' si sente, Qui facciamo un gradino in più di 1,89 € secondo me. Sensazione simile a un Game Changer, molto simile anche per la testa. Porca miseria, il rasoio rade benissimo, come mi aspettavo, perché ho letto tutte recensioni ottime sul rasoio. Il peso sul manico si controlla bene, la testa è leggera, si riesce a tenere la mano leggera. A volte sono più complicati i rassoi, secondo me, che hanno molto peso in testa, però il peso sul manico si controlla più facilmente per tenere la mano leggera. Allora ragazzi, parlare di un giorno il rasoio l'ha polverizzata. E la prima impressione anche per me è veramente ottimo.
Ottimo. Benissimo. Rennero e Solo sono tra le mie profumazioni favorite. Mi è piaciuta molto anche quella della Formula T, che era prima del club. Allora, attraverso. Ragazzi, me lo sto godendo. È molto comodo anche in zona baffi, si arriva perfettamente sotto l'attaccatura del naso. Ragazzi, 2 passaggi sono a posto. Rasoio delicatissimo e efficace. Ve la tiro lì. Mi piace più questo che il Game Changer. Ve la tiro lì. Mi sembra perfetto con questa testa così sottile, il peso nel manico. Fatemi buttare l'acqua che è una macchina di pelo. Facciamo un ritocchino di contropelo, ma anche la zona branchie, ragazzi, fantastico. Zona branchie qua sotto che ho dei remolino. È difficilissimo prenderli e molti rasoi non riescono a portarmela via completamente, però mi sento veramente liscio anche lì sotto oggi. Fantastico il rasoio, veramente. Non lo so, mi sta dando migliori sensazioni addirittura che il Game Changer.
Sto tirando al massimo per vedere dove posso arrivare, Allora, qui zona bassa, non sto sentendo dolore nel taglio, cosa che pochi rasoi riescano a fare, perché normalmente sento strappare, però oggi è stato fantastico. Sto esagerando, sto proprio andando a cercare il pelo nell'uovo per vedere fin dove arrivo. Micidiale il rasoio, veramente un bel progetto, veramente un bel progetto. La lama perfetta in questo caso, non vibra assolutamente per niente. Un po' di allume. Uscirò appena in qualche punto, però ragazzi, oggi veramente ho strizzato il rasoio per vedere dove potevo arrivare, un po' meno esagerato, ho fatto un po' troppi passaggi. Però volevo vedere che profondità ha il rasoio. Anzi, passo l'allume, mi sembra di passarlo sulla pelle di un bambino. Sentite, no? Non si sente proprio suonare la barba perché sono a BBS assoluto. Anche qua sotto, molto bello il rasoio. Mamma mia, che BBS. Una sciacquatina alla ciotola. Vantaggio di questi saponi, ragazzi, che se avete fretta montano veloci, ma poi si sciacquano anche veloci, vanno subito via dai pennelli. Non ci sono dei saponi che uno ci deve stare una ora a sciacquare il pennello, questi basta una sciacquatina, vanno subito via. Sono veramente saponi da usare per tutti i giorni, quando uno magari deve andare in ufficio la mattina, che ha fretta. Ah, mi devo togliere l'allume. Che sbarbata. Una asciugatina. Pazzesco. Prendendo in considerazione, ragazzi, che è un rasoio, diciamo, delicato, cioè, il risultato è veramente ottimo. La menta si sente appena.
È da riprovare ora con Wizamet e poi bisognerebbe fare una prova anche con Kai, dargli una marcia in più con quelle lamette. Comunque già con questa, ragazzi, si sente un pochino, si sente la lametta un pochino, cioè che già con queste lamette che sono sotto 23 mm il rasoio è in esposizione positiva, perché la lametta si sente appena, è proprio il giusto per avere questa possibilità di arrivare a BBS così. Sentite, va, c'ho più nulla, perché con i neutri, ragazzi, è difficile, cioè arrivare a un BBS così con rasoio neutro si arriva, però quando uno pigia senti, mentre quando c'è un pochino di esposizione positiva tirando la pelle si riesce veramente ad arrivare tipo multilama, ecco, tipo multilama di profondità, magari non proprio come il multilama, ma insomma ci si arriva molto vicino, che il multilama, una delle lamette, le prime tirano in su anche un pochino, sicché l'ultima taglia anche più fondo, fa sotto pelle, magari con queste qui guardate qualche puntino rosso, con questo un pochino meno, però ragazzi, cioè BBS è pazzesco, veramente pazzesco BBS, storia fantastica. Allora, vediamo che dice l'after. Luce zero, già con l'allume è andato via assolutamente tutto, nonostante questo, mamma com'è buono, sia un after particolarmente alcolico, assolutamente niente. La storia è fantastica, ragazzi, veramente fantastico. Allora, riassunto, facciamo una sintesi della sbarbata. Ragazzi, io non lo so se prebarba funziona o no, però psicologicamente ce lo mettiamo a volte e qualcosa faranno anche loro, un pochino la barba l'ammorbidiscano, dai. Questo c'è il vantaggio che non ha profumazione, sicché non vi sciupa poi il profumo del sapone. Ren Nero, ragazzi, profumazione spettacolare. Anche l'after, che ha praticamente la stessa profumazione del sapone, veramente ottimo. Qui dice Ice Perfume, sicché veramente dura parecchio questo after come profumazione. Questo non sono sicuro che sia la J1. La J1 è ancora meglio di questa. Comunque già questa, secondo me, va benissimo. Avete visto che sbarbata eccezionale mi sono fatto. Questo ormai me ne ho parlato, l'ho usato già diverse volte. Molto backbone, però io nel mio caso, come avete visto, io monto in ciotola e lo monto così. Con questo backbone scioglie tutto, questo, anche sassi, e le punte sono veramente un piumino, morbidissime. Sintesi, ragazzi, bel rasoio. Secondo me dei rasoi prodotti da Goodfellas questo è il migliore. È il migliore perché è quello che mi ha dato la sensazione di taglio più bella. Sapete che io ho stiletto 1.1 molto efficace come rasoio, non è un rasoio per barbe tutti i giorni. 0.85 ancora mi picchia parecchio come rasoio, mi manca da provare lo 0.50 e ho la prima piastra di quello in alluminio, però questo, ragazzi, secondo me li batte a tutti, ben costruito, ben fatto. I ragazzi di Goodfellas si sono preoccupati anche della parte interna, come c'erano state delle critiche sulla lavorazione della parte interna. Questa volta l'hanno lavorato, anche se a me mi interessa poco, a me mi interessa la parte esterna. E il rasoio è perfetto, la metta l'ho controllata, va dirittissima, ottimo veramente, piaciuto tantissimo. Vi dico, mi piace più questo che il Game Changer, non lo so come mai, sarà questa testa così schiacciata, il bilanciamento del rasoio che ha questo peso nel manico che un pochino aiuta, non lo so, mi sono trovato veramente bene. Nonostante l'abbia lucidato il manico, ottimo anche il grip, queste lavorazioni che hanno, si tiene benissimo veramente in mano. Mi immagino che il satinato sarà ancora più facile da tenere rispetto a questo, che lucidandolo un pochino di grip si perde. Però sapete, io ho la mania di lucidare rasoi e non me la toglie nessuno, so che a molti gli piace il rasoio satinato e lo capisco, ragazzi.
C'è chi compra le macchine color giallo, chi le compra nere, chi le compra bianche. A me piace lucido il rasoio. Promosso a pieni voti, ragazzi. Promosso a pieni voti. E stando poi in Italia, per il prezzo che ha il rasoio, non lo so come è venduto, però come l'abbiamo pagato in promozione al momento in preordine, secondo me questo, se in Italia comprerei questo invece che il Game Changer sicuramente. Mi sembra come sensazione in Italia ancora meglio. Veramente eccezionale, complimenti a Goodfellas. Bueno ragazzacci, ci vediamo, sono arrivati altri saponcini, mi è arrivato il famoso RAW, finalmente, bellissimo ragazzi, con le 2 piastre, sì che faremo delle sbarbate anche con lui, e voglio riprovare questo con lamette più larghe come le Kai e le Wisamet, sì che lo riutilizzerò. Va bene, ci vediamo, buon fine settimana un'altra volta e buona visione dei video. Scrivetemi sotto i video i vostri commenti con relazione a questi prodotti. Ciao!